Io ho un aneddoto per entrambi. Vai. Allora, l'anno scorso, dico quello che si può raccontare. Sì, No, l'anno scorso mi sono trovato, avevo appuntamento con lo chef all'interno della tensostruttura di piazza Cesare Battisti, e arrivo e vedo una persona china alle 7:15 di mattina che pulisce il frigo con lo spruzzino, e io guardavo, ma non mi sembrava uno dei nostri volontari. Ho detto, strano. Esco, rientro, torno lì e c'era lo chef e mi dice: un frigo così io torno a Dobbiaco subito, poi ne vado via. Però si è messo a disposizione, ha detto comprarsi lo spruzzino, quindi abbiamo fatto una magra figura, però il frigo poi Il frigo poi era disinfettato.